Quando Gesù commetao tutti quanti virginetti, grande pranzo apparecchiao, di galanti e così belli. In tal menso d'un banchetto s'assettava con gran rispetto. In tali tanti virginetti ce n'era una e lacrimava, si picchiava di rispetto, la sua facida pensava, si votò a Maria e ci disse, che ha chi chiaccia il rosolino? Che a dire, ma c'è bella, è una grande afflizione, la mia pace è poveretta, in una confusione, c'è un serpente che cammina e la città mi si arruina. Zitta, zitta, Rosolina, non avere paura, figlia mia. Ora vai un mio figlio, bianco e bionno come un giglio, e il re sopra il re, e padroni quanto c'è. Figlio mio, una virginetta mi ha contato un'afflizione. La sua pace è poveretta, in tana confusione, c'è un serpente che cammina e la città mi si arruina. Madre mia, sono peccatori, io li voglio castigare, hanno fatto 1000 errori, io li voglio sobbessare, confanno conti mia, li castighi. Madre mia, figlio mio, la perdonare, che di poi l'ha fatto tu. Sono gente di sto regno, sono avvinte un poco più, pilulatti, caretta a tia. Fa la grazia a Rosolia. Madre mia, siete padrona di lo sole e di la luna, di listide e quanto c'è. E già chi me mato lo comanna, benirico la campagna. E già che ho l'ulite, madre mia, faccia grazia a Rosolia. Viva viva Rosolia, che l'inferno faccia mari e Lucifero cottia non ci potte contrastare. E come sposa di lamanti celesti, scansa nelle guerre, terremoti e pesti. E come un liberato tante voti, scansa nelle guerre, peste, tempeste e terremoti. E vediamo, da quando dici con mia! Viva Palermo e Santa Rosalia! Frattanto la città era tormentata con mali crudeli e violenti. La peste carettia era comandata, faceva strage di romana gente. Di sta santuzza che è sciappocata, non si parlava, non si diceva niente. 400 anni s'hanno martorati, l'Eterno Dio si mosse inquietati. Trovava in Palermo malata, una dama giapponese stava attenti, 100 anni in taluletto condannata, non ci poteva mai medicamenti. La santa ci va in sonno una nottata, ci disse dama stai allegramente, sogno la virginetta Rosolia, venne a guarire te a sta malattia. Arrigio cara mia, a Monte Petterino festeggiando, e se per caso tu non sa la via, gli stessi benefici porteranno. L'indomani la dama si sentia libera a piantare qualunque affanno, e come in terra li feri posao, per fuori porta San Giorgio picchiao. L'antica cammarera son conciao e alla montagna la voce portare, e piccoli con ne criao, giusto la grutta l'aiuta a incazzare. Come una dama la grutta entrao, si inginocchiò e si venne a addormentare, e in talo sonno non ce l'ho imparato, donne rami sullo corpo sacrato.
lo spicchiavo, l'operiatore si fece chiamare e scavando in tal luogo disegnato lo monumento aiuta a trovare. Come di l'anni sa via sa